Un altro incidente mortale sulle strade siciliane si è verificato nelle prime ore del mattino sulla strada statale 626 che porta a Licata, territorio a confine con Caltanissetta. Uno scontro frontale tra una Ford Focus e una Fiat Stilo nel quale hanno perso la vita un 25enne di Campobello di Licata, CD le sue iniziali, e un 52enne di Canigatti, SDB le sue iniziali. Sul posto del sinistro sono intervenuti i vigili del fuoco, del distaccamento di Canigatti, carabinieri della compagnia di Licata e la polstrada di Canigatti.